Via, si parte No, lascia fare a... Ah, come faccio quando... Tieni, ha palzato Tieni qua Pella, che ti dice? Ti ha ricordi? Allora, guarda me Quello... Ti ha insultato Ah, te hanno... Oh, tenete la ricorda da me Capito? Ti sarciò Noi, non so Noi, non so Noi, non so Noi, non so Ti mi ripeto in chavo Non so Ah, non so Ma, non so Ti mi giuro, piava Piava Dove eri andata? Ma comunque Peppa ha detto che dovevi avvertirlo, che te la chiudeva? Ci mandano un messaggio, ma ieri sera quando ti chiamavano, chiedo sicuramente presto, perchè la sera, il fine giornate, ti chiedi? Sì, è modista che aveva scoperto, ma io giuro quando arrivano le mani, la mani manchino questa cosa. La stella ha fatto il giro del mondo, una star sta diventando, tutti i guaglioni fotografi che gli danno. Ma perchè quando l'hai portata a Bivongi? Sì. Una star è diventata. Guarda quasi mia. Guarda la telecamera. Indovina di chi è? Saluto, stella, guarda qua. Indovina di chi è? Guarda l'occhio. Dio, ma c'è già l'anno scorso. Sì, Gio, chiedi. Mincia che questa cosa non ci chiede, tanto che è grossa. Ingrassata stessa? No, no, no. Non lo vedevo, si vedevo. Ma qui c'è Tecno. Ma si vede tutto, si vede? Tecno. Che, che, che è andato? Mincia, come non ci chiede questa cosa, non ci chiede. Ma non doveva farlo, Stefano? Non la leghi qua. Ah, è vero. È buono. La metto io alla sella. Ho pestato prima canterra. Perché sai strisci così? Guarda, riprendi mentre... I rovi. Eh, la sto riprendendo. I rovi. Io devo mettere. Tu pensi che questa cosa è che sopra la volta passata? Sì. Ah, poverina. Non gli fa male. Ah. Non gli fa male. Stendà c***a, Salvatore. Mincia. Faste, mannaia. E' stella. E' stella. No, bella, no. No, bella, no. Non c***a, capisci. Mi serve una mano qua. Aspetta, aspetta. Vedi se riesci a... Sì, sì, a volerlo. Vai di qua. Aspetta. Quando è stato recuperato la... Vai. Mincia, meno male che aveva a Fabio, che sennò con Stefano mi arrivava bene. Manco si è partita alle 3 e mezza stanotte. Ma non gli fai male veramente. Eh? Mi c***o, faccio. O c***o io. Lui, lui quando... Lui quando scende, non scende, lui scia. Sì, è vero. Si dice, la mente è piedela, toccando la c***o lì. E io pare che era su pesci. Ecco qua. Senti quanto è caldo qua. Buona. Senti quanto è caldo qua. Un leggero schiccio qua sopra una seconda. Che cosa hai fatto? E' quella della telecamera. Posso mettere il piede qua? Metti il piede nella staffa e fai pesci. A dove? Metti il piede dentro la c***o. Fai pesci, pesci. Vai. A posto. A dove vai? A ste. Posso scendere? Ma in strada andiamo. E' aperto il cancieto? Si, si è aperto. Ah, dai. Che se non lo sapevo. Aspettalo un po' Munghiano. Bella lei. Mi faccio girare a campanaro. Mi faccio girare a campanaro. Che sto c***o. E allora faccio una cosa. Dove hai una treccia? 8. Vuoi fare una treccia? 8. Pure mezzo giro di campanaro. Ma che bei capelli che c'è? Vedi tu. Dai, aggeretemi il campanaro. Sembrano i piedi del mio c***o. Ma che stai riprendendo sta? Ma facciamo una cosa. Volete venire con la macchina fino a un pezzo di strada? Se no, avremmo un po' Se no, avremmo un po' Il c***o, sa. Ma mamma mia stella, dobbiamo fare questa cosa. Che facciamo? Sta pezzando. Adesso... No, è finito il giro signore. Arrivederci e grazie. Allora, intanto andiamo. No, non ci pensi intanto. Appunto. Un bel ecco che diceva, non posso, tu puoi girare. Perché noi arrivavamo a campanare. Io mi arrivavo per i piedi, e poi mi faccio pure incianato. Ah, che l'entrante. Quindi non facciamo. No, ma non possiamo girare qua. Io penso, è largo. Cazzo, questo è due passi. Eh, dai, dai. Facetevi due passi. Però aiuto. Guarda che non vanno a due. Vai. Scendo perché non faccio che faccio, che ha passato il tempo. Aspetta. No, solo adesso, quando si esce. Non lo so. No, non la stringi. Ficca ti staccia ripigliando, Andrea. Oh, mio. Vai. Mi sa tutto che io che deciso. Mi faccio una figura, è merda, cacca. Weee. Mamma, come c'è me da scapeggiare la mano. Va. Ma ti aspettiamo o ti dobbiamo giudire? No, non è come rucca. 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 Il cane è dietro. È qui. Non è come rucca. Non è come rucca. Non è come rucca. E non è come rucca. Ah, ah, ah! che minchia guarda chi? a dove andiamo? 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 a me non ce ne abbattiamo vai mi raccomando te non lo andiamo a fare la fuga si calma, calma calma, calma calma, calma a dove andiamo? a dove andiamo? a andiamo? vai a andiamo? ени E' un'altra cosa che vuoi fare. non vai, vai, vai più avanti ti sciali? vai, vai si sciala con me si, vieni tu in queste vai, vai, vai vai, vai, vai vai, vai ferma a dove vai? allora, vai, vieni qua vai, vai da, vai vai, vai, vai vai, vai andiamo dietro la macchina non c'è niente da mangiare non c'è niente da mangiare vai, vai da stefa ste, vai da stefa ste, sai che si chiama ste anche lei vai, vai ah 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 adesso no ya ah Sì, ti metti il piede e sali, metti il piede e sali Quindi ci vediamo lassù Ma con cos'è ti scendete che stanno? Chi? Con cos'è ti scendete che stanno? La macchina, che macchina hai? Quella devi fare la X3 Sempre quella bianca No, sempre quella bianca Sì, sì Va bene, non andiamo, dai Ah sì, ti metti il piede Lì scendete Non puoi andare? Non puoi andare cosa? Stai a camminare Sì No No Ce la facciamo in due, non lo so Non so ciò che faccio Ho beccato i mattoni Ah? Non so ciò che faccio Eh sì, accelera troppo, accelera Deve andare piano piano A stelle Ma non gli fa male sull'asfalto Vai Quindi ci vediamo sull'eremo Eh, all'eremo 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 lassù Dove poi la strada inizia a scendere E' l'eremo C'è scritto sopra eremo Aghe Ma non ci vediamo Ma non ci vediamo io c'ho due cavalli questo è il campo che c'è un piano, c'è il basso Sì, sì. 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 Sì. Vai, cammina. Vai, vai. Vai, vai. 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 Di qua. Vai. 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 Vai.